Ciao ragazzi e benvenuti a questa nuova puntata di Anthropo Mystery. In questo spazio, quando mi sono trovato a parlare di sperimentazioni eticamente discutibili, ho quasi sempre finito per fare riferimento a qualche test portato a termine negli Stati Uniti. Sembra quasi che tutti gli esperimenti eticamente discutibili siano stati ideati e realizzati lì, ma non è così. Oggi vi dimostrerò che anche altri paesi caddero nello stesso errore. Lo studio Vipeholm, realizzato in Svezia, è un esempio molto chiaro della crudeltà perpetrata in nome della ricerca scientifica. La cosa peggiore però è che la mancanza di morale di questo studio venne evidenziata solo diversi anni dopo la sua conclusione. E questo per un semplice motivo. Seppure orribile, ideato senza prendere in considerazione le terrificanti conseguenze che avrebbe avuto, lo studio fu importantissimo e permise di ottenere risultati di grande valore scientifico. Ma a che prezzo? Ecco quindi lo studio Vipeholm, un orribile esperimento, ma un trionfo per la scienza. Gli esperimenti di Vipeholm furono una serie di test effettuati su esseri umani tra il 1945 e il 1955, i cui risultati furono importantissimi e determinanti a livello scientifico. Grazie allo studio vennero acquisite approfondite conoscenze sulla salute dentale e provata altresì l'associazione del consumo di zucchero allo sviluppo delle carie. Tuttavia, come era già successo in passato, la necessità di raccogliere prove empiriche per convalidare determinate teorie portò la comunità scientifica a commettere gravi errori. Degli sbagli che condussero alla violazione della dignità di molti individui e che avrebbero causato un enorme danno alla salute di moltissime persone innocenti. Ma procediamo con ordine. Il Servizio Dentistico Nazionale svedese fu fondato nel 1938. A quel tempo la salute dentale non era una preoccupazione pubblica e la carie era ampiamente diffusa nella società. Le diete ricche di zucchero erano sospettate di causarla, ma non c'erano prove scientifiche conclusive in merito che lo potessero provare una volta per tutte. Nel 1945 la Commissione Medica commissionò uno studio volto a provare la teoria empiricamente. Quello fu l'inizio degli esperimenti Vipeholm. Ma perché venne scelto proprio Vipeholm come luogo per condurre quello studio? O per meglio dire, cos'era Vipeholm? Ebbene, Vipeholm, situato alla periferia della città di Lund in Svezia, era la più grande struttura del paese per la cura di quelli che all'epoca venivano definiti ritardati non educabili. Come era già successo in passato, si riteneva che una persona disabile mentalmente non avrebbe creato nessun tipo di problema di fronte a pratiche non del tutto accettabili da un punto di vista morale, quando si trattava di esperimenti. Le famiglie di questi lungodegenti erano spesso assenti e non avrebbero di certo protestato di fronte a qualsiasi decisione presa in merito alle modalità della sperimentazione. Tuttavia, in un primo momento, gli scienziati svedesi vollero fare le cose per bene. Nel 1945 il governo svedese diede l'autorizzazione di portare a termine nell'istituto quello che viene definito un test vitaminico. In quella fase anche i dipendenti di Vipeholm diedero la loro disponibilità e parteciparono alla prova. Ma la loro partecipazione venne interrotta quando si scoprì che era praticamente impossibile controllare la loro assunzione di dolci costantemente. Quindi si capì che per ottenere dati affidabili solo i pazienti dell'istituto avrebbero potuto fornire dati precisi. A loro i pasti venivano forniti con regolarità e non gli si permetteva di assumere alimenti che non facessero parte della dieta fornita dal centro. Ma fu nel 1947 che l'ansia crescente di ottenere i primi risultati significativi della prova fece prendere ai ricercatori una decisione drastica. Avrebbero sostituito le vitamine con dei dolci ricchi di zucchero, e tutto ciò all'insaputa delle autorità politiche. Quindi il test vitaminico finì per diventare il test dello zucchero, nella sua forma più pericolosa per l'igiene e la salute dentale. L'obiettivo? Dimostrare che una dieta basata solo in zuccheri non solo avrebbe causato la carie, ma avrebbe potuto portare a complicazioni di una tale gravità da comportare la caduta completa dei denti dei soggetti della prova. Ecco come si svolse lo studio in dettaglio. Lo stesso comprendeva 2 fasi. Durante la prima fase furono usate grandi quantità di saccarosio, il doppio del consumo medio svedese. Nella seconda fase la quantità di saccarosio era approssimativamente uguale al consumo totale medio svedese, in modo da riprodurre le condizioni di vita svedesi standard. I
principi nella pianificazione di entrambe le fasi erano essenzialmente gli stessi. Durante il primo periodo i pazienti ricevevano una dieta di base di 1800 calorie, con un contenuto di zucchero molto basso, a cui si aggiungeva zucchero in diverse forme e circostanze secondo il programma sperimentale, fino a raggiungere 3000 calorie. La dieta del gruppo di controllo senza zucchero veniva portata da 1800 a 3000 calorie con l'introduzione di margarina negli alimenti principali. I minerali e le vitamine erano forniti adeguatamente. Durante la seconda fase, la dieta di base data ai pazienti assomigliava a quella di una famiglia media svedese, 2700 calorie, e conteneva una quantità media di zucchero simile a quella consumata nel paese. Altre 300 calorie, per un totale di 3000, venivano aggiunte sotto forma di zucchero fornito in diversi modi e in diversi momenti della giornata. La ragione per dividere lo studio in due parti era la necessità di stabilire gli effetti della ritenzione orale di zucchero sull'attività della carie. Quando si osservò che il consumo di questi prodotti produceva un indubbio aumento di sviluppo e peggioramento delle carie, vennero sostituiti per il resto del periodo dello studio da quantità isocaloriche di grassi. Questo permise ai ricercatori di studiare gli effetti del ritiro di cibi zuccherati sulla formazione della carie. Si può notare che lo studio Whipple-Holm ha obiettivi ben definiti, un disegno e una metodologia chiaramente dettagliati e un metodo di valutazione avanzato per l'epoca. Ma spiegato in questo modo non viene evidenziata la sua parte oscura. La realtà è che tra il 1947 e il 1949 un gruppo di pazienti venne alimentato con una dieta basata su grandi quantità di dolci, alcuni dei quali erano caramelle tipo toffee sviluppate appositamente per aderire meglio ai denti, con il risultato che molti dei soggetti dell'esperimento venivano con le dentature completamente frantumate. Ora, considerare solo l'idea di essere obbligati a nutrirsi in gran parte di dolci per ben 2 anni potrebbe già apparire una sorta di tortura. Ma se ci aggiungiamo i dolori che questi pazienti furono costretti a sopportare mentre i loro denti perdevano la battaglia contro gli zuccheri, l'esperimento diventa semplicemente disumano. Non dimentichiamoci poi che i soggetti dell'esperimento erano quasi tutti persone caratterizzate da gravi ritardi mentali, quindi incapaci di ribellarsi. Eppure, i ricercatori ritenevano che scientificamente parlando l'esperimento era stato un gran successo. Nel 1949, dopo l'ennesima rivisitazione per testare una dieta con una quantità più normale di carboidrati, l'esperimento venne interrotto. A quel punto, circa 50 dei 660 soggetti che avevano partecipato all'esperimento avevano perso tutti i denti. La situazione di salute degli altri era decisamente grave. Nonostante questo, la scienza puntò i riflettori sui risultati. Finalmente si era stabilito un nesso chiaro tra l'assunzione dello zucchero e la formazione delle carie. Ma quell'importante scoperta avrebbe dovuto aspettare del tempo prima di essere comunicata ufficialmente. Prima di farlo c'era un grande problema da risolvere e non aveva a che fare con la mancanza di morale delle modalità scelte per effettuare il test. La questione era un'altra. L'industria dolciaria aveva donato grandi somme di denaro e tonnellate di cioccolatini e caramelle per sovvenzionare gli esperimenti, nella totale convinzione che lo zucchero non avesse nulla a che fare con la formazione delle carie. Quando i ricercatori comunicarono alle aziende che avevano provato una volta per tutte quella correlazione, le grandi compagnie lottarono affinché i risultati dell'esperimento non venissero pubblicati. Ci fu una vera e propria lotta tra scienza ed interessi economici, sfociata numerose volte in vere e proprie minacce da parte dell'industria dolciaria ai ricercatori, responsabili di far sapere al mondo quella fondamentale scoperta. Alla fine lo studio fu finalmente pubblicato, ma ben 4 anni dopo la sua conclusione. E dalla lotta contro i grandi imprenditori si passò alla critica sociale. Gli scienziati vennero accusati di essere stati comprati dall'industria. Non era plausibile che un risultato così importante per la salute della popolazione fosse tenuto nascosto per così tanto tempo. Ma incredibilmente nessuno parlava ancora di quelle povere persone che erano state praticamente torturate in nome della scienza, che erano state trattate come cavie umane, tra l'altro partecipando allo studio a loro insaputa e senza avere la minima idea di quali conseguenze avrebbero potuto soffrire seguendo la dieta che gli era stata imposta. Fu solo nel 1953 che il Parlamento svedese iniziò a parlare di gravi problemi di natura etica della prova. Nel 1946, proprio quando lo studio era in pieno svolgimento,
Le denunce di abusi contro soggetti umani che partecipavano a esperimenti medici portarono alla stesura e alla pubblicazione del Codice di Norimberga, un vero e proprio monumento all'etica nella sperimentazione empirica. Questo documento divenne il prototipo per i codici successivi, che cercavano di assicurare che la ricerca che coinvolgeva soggetti umani fosse condotta in modo etico. Nello studio Wipperholm, i principi etici fondamentali della ricerca clinica che coinvolge soggetti umani non sono rispettati per nulla. Prima di tutto viene dimenticato il principio del rispetto delle persone, che implica in primo luogo che gli individui devono essere trattati come agenti autonomi e in secondo luogo che le persone con autonomia ridotta hanno il diritto di essere protette. Lo studio di Wipperholm viola questo principio perché è stato condotto su pazienti malati di mente, il che significa che la popolazione dello studio era composta da persone vulnerabili, incapaci di dare il loro consenso. I pazienti, generalmente, trascorrevano nell'istituto la maggior parte della loro vita, il che favoriva non solo la pianificazione a lungo termine dello studio, ma anche il controllo su una popolazione prigioniera, violando così anche il principio numero 9 del Codice di Norimberga. Nel corso dell'esperimento, il soggetto umano deve essere libero di terminare l'esperimento se ha raggiunto lo stato fisico-mentale in cui la continuazione dello stesso gli sembra impossibile. Per le persone dell'istituto Wipperholm non c'era la possibilità di rifiutarsi di partecipare alla ricerca. E poi i soggetti dell'esperimento non avrebbero deciso di interromperlo se fossero stati coscienti che era la dieta che seguivano la responsabile dei loro gravi problemi ai denti. Ad ogni modo, per quanto possa sembrare assurdo, ancora oggi c'è chi difende gli esperimenti Wipperholm, considerando che i risultati ottenuti siano di gran lunga più importanti e giustifichino in tutto e per tutto il sacrificio fatto da poche centinaia di persone. Aiutò a capire meglio i meccanismi dell'insorgenza delle carie e in pratica migliorò la prevenzione. Basti pensare che uno dei risultati pratici immediati in Svezia fu la raccomandazione che per mantenere sani i denti dei bambini è meglio dargli da mangiare dolci solo una volta alla settimana, piuttosto che una quantità totale minore distribuita durante tutta la settimana. Questa idea divenne una tradizione, chiamata Lördagsgodis, caramella del sabato, che viene per lo più seguita ancora oggi. Eppure, non so voi, ma l'immagine di una persona indifesa, obbligata a seguire una dieta specifica con la sola intenzione di provare che possa recargli danno, non riesco proprio a digerirla. Lo studio Wipperholm fu senza dubbio importante, un trionfo per la scienza, ma una grave sconfitta da un punto di vista umano. E voi cosa ne pensate? In questo caso, quella sofferenza era giustificabile? Oppure lo stesso risultato poteva essere ottenuto anche in un altro modo? Fatemi sapere la vostra opinione in un commento. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like o condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video dell'Inspiegabile.